Grazie per l'ospitalità, Independent Poetry, la libreria Moby Dick e il pubblico numeroso. Per la poesia non è così scontato, non è mai così scontato. Inizio subito con le letture. Tesoro mio, che fai? Quale stanchezza ti chiude gli occhi, come i cimiteri. Il basso rilievo ha la spina curva dell'angelo, la testa china sul petto, le ali piantate come pali, le dita rotte. Il vento e la fiamma accenano di quel pane spezzato. Oh, non sai, quando la moria delle tue mani si alza nuovamente in volo e un triangolo migra di rosa in rosa. Stendo nel petto un continente scavato da un fiume, un braccio in mare, uno in cielo. L'acqua, clochard dei suoi ponti, corre sotto i tuoi occhi e quando li chiudi nudi sui miei, dal cuore scende il matto di Amarcord. Francesca Serragnoli, da Non è mai notte e non è mai giorno, Interno Poesia 2023. E si cerca l'amore. E si cerca l'amore, qualcosa che ne abbia il sapore. L'amore delle case degli altri, negli occhi indaffarati della ragazza del bar, nei treni affollati di silenzi. L'amore che dia consistenza all'ombra che siamo, al fumo delle nostre parole. L'amore che bruci la sera che viene ogni sera come un grido taciuto. Una scadenza in attesa. A volte è un trastullo, un gioco innocente, una mano veloce di carte, ma quando è davvero, è il sole di giugno che porta il grano, muove i passi e le mani, spalanca le porte socchiuse. E si corre allora e lasciamo alle spalle le stanze, mancate o perdute, le stazioni deluse. Perché noi cerchiamo l'amore che si prende e si dona senza ragione, senza certezza alcuna. Acqua che salva dall'arsura, che accende negli occhi fatti stanchi il sorriso del sogno che infutura. Francesco Sassetto, da Il cielo sta fuori, Arcipelago Itaca 2020. Io le ho vedute le curve alla neve, che gomme ingenue fanno tra i binari le auto sbandate. La tua siepe è bianca come l'albero scarno nella strada tua, dove pure il giardino di casa sta chiuso al giorno e si ritrae agli sguardi. Io sono più ghiacciato nel mattino di questi cavi sospesi nell'aria, lasciati soli da scintille e tordi. Aspetto, nel silenzio, il dono incerto del tuo portone aperto solo a mezzo, per breve fuga o cauto rincasare. Francesco Terracciano, da Limite del Vero, La vita felice edizioni, 2019. E se avessi trascorso? E se avessi trascorso l'infanzia a mordere fiori nella nebbia adolescente, in bicicletta o in attesa al passaggio a livello tintinnante, col gilet di lana e i calzoni corti, o forse male ricordo, del resto poco m'ascolti, tu, sorso d'acqua. Certo tu pure bevuta, con la gonna levata, al tempo che passa senza avvertire, solo me ne accorgo guardando i panni stesi in bianche fiamme ai balconi serrati. Non so come cosa, forse donne, mie care donne, ti amo. Giancarlo Sissa, dall'Aureola,
Book Editore 1997. Ora è in autoritratto Poesie 1990-2012, edita da Ital Pequod 2015. Dove sei stata? Chiedevi. A cercarti, rispondevo. Ma così si fece la strada, un gioco di erbe spontanee ad addolcire i ruderi. Giorgia Monti, inedito, che è qui presente. È bello adesso vivere le cose, sapendo di tornare poi da te e offrirti la parola che le salvi. Lorenzo Franceschini, inedito. Una giornata invernale. Trascinato da un calore artificiale, senza fare caso alle fermate della metro, tra ipotesi di storie, randagio mentre ti dono l'ennesimo minuto e i muscoli che tremano per la tua assenza e la lotta continua con il silenzio per essere maturo, per lasciarti nella pace, nella tua pace, e solo il flusso della capitale mi riporta al mondo. Ecco che corrono le sirene e i taxi e i motorini lungo le arterie e giocano a calcio i bambini e i piazzali tra le palme bagnate dal sole e le coppie avvinghiate sulle panchine di piazza Cavour. In quel pomeriggio, quasi sera, fermo a fissare il Tevere, dimenticandomi del freddo, in quel tempo che non è più matematica, ma questo impasto di riflessi e foglie rosse. Ancora ti penso, sulla gittata del sole, in una giornata che scompare come la fiamma tra le mani di un prestigiatore. Luca Bombonati, inedito. Dove ci aspettano gli alberi. Senza traccia. Da capo a campo, a capo, sembrare lontanissimi. Ascoltiamo nei passi il vento. Si sta sull'orlo della notte, qui, oltre luce, un confine di gesti, dove ci aspettano gli alberi. Dentro l'onda, la nuvola bassa, il volo sopra e sotto, sedersi verso il cielo, inebriarsi di prato, tutta la soddisfazione di un legnetto, la posta attesa è qui, i nostri sorrisi innamorati e sghembi, nel tempo dell'attesa ci sono luoghi misteriosi quando è giorno. Pagine di qualsiasi cosa, posizioni sul pianeta Terra, noi siamo l'azzurro. Dipenderà dall'ambiente dove la resistenza dovrà smaltire il calore. È chiaro che messa in funzione all'aria aperta non sarà come racchiusa dentro una scatola. E dopo i giorni dell'attesa, i volti della gioia, la siesta fresca, oltre che sorridere alle automobili appena svegli. Rains, get dirty, repeat. E poi gironzolare. Del prima e del dopo, del giallo sospeso e il respiro trattenuto al pranzo più gustato. 100% love and pazienza, mon amour. Martina Campi, inedito. La più bella poesia di sempre. Oggi voglio scrivere per te la più bella poesia di sempre,
poche righe in grado di scavalcare in un sol colpo tutto il tempo e il resto della storia. Qualcosa che rimanga pure quando sarò fango o terra o vivo appena in qualche flebile ricordo. Intanto voglio raccontare a tutto il mondo quello che io provo adesso, che conosco l'istante esatto del tuo sonno ed ogni movimento, fino al risveglio, fino a quando il soprassalto mi chiamerai cercandomi, piangendo. Io sono lì, ci sono stato sempre, pure lontano miglia, tra secoli e millenni continuerò a vegliarti, rimboccherò le tue coperte, ti passerò le mani tra i capelli per dirti ancora buonanotte. Sogna, sii contenta, non preoccuparti mai di niente. Matteo Fantuzzi, inedito. La sola idea di averti posseduto è di per sé ridicola. Il privilegio, semmai, è averti amato nelle ore piovose quando il vento si fa canto, tra le dita verdi delle palme e nelle ore curve di neve quando la luce annienta ogni colore, lo scorcio turrito e la città che chiama a pochi passi dal niente, ai piedi della cattedrale perché è un niente che abita i giorni quieti se abbiamo amato. È il niente in cui si schiude l'universo. Monica Guerra, inedito, è qui. Lieve il tocco. Lieve il tocco della porta, la chiave è nella toppa. Ti dico arrivo dalla stanza, in fondo dove silente scrivo, per contrastare chi assassina i sogni, per dare un ordine alle cose come ai calzini, nel cassetto al quotidiano mezzo letto, aperto sopra i libri, nella quiete bianca del salotto. Ma tu non senti, forse non volevo. E ancora col cappotto appoggi i pacchi della spesa e io ti sono grata per questo tuo lasciarmi assorta a dipanare il senso delle cose dentro a una riga che s'accende dietro a un ritmo zoppicante, a una parola spudorata capace di svuotare il nostro io, di fare posto al noi. Sì, lo scarto del ruolo nella pietà di una preghiera. Nadia Scappini, da Preghiere imperfette, Moretti e Vitali, 2022. Viene il giorno e ci scopre uccelli, col peso di una rotta in ascesa, le piume arruffate sulla testa, un calore gonfio nel petto. Tu, non tradire il richiamo della terra. Sfiora quel punto posto appena sotto l'anima. Nell'accordo tra le tue ali e le mie scoppia l'ora del volo e del canto. Rossella Renzi, da Il seme del giorno. L'Arcolaio, 2015. Pomeriggio. Quel giorno credevo non sarebbe mai venuto, quando mi hai detto voglio la tua anima. Dove l'avevo nascosta o lasciata? Come consegnarla nelle tue mani? Hai 100 mani, mi dicevi, ma non bastano a conquistare tutti i centimetri del mio corpo. Non basta frugare con la lingua i nervi, i tendini, le natiche, le ascelle, occorre altro.
La pazienza, per esempio, di una carezza che scende sotto la pelle e la grazia che illumina il seno. L'anima si affaccia in un mattino grigio quando ogni seguito appare come un inizio e non c'è ritorno e il vuoto è pieno. Quel giorno a casa rimanesti tutto il pomeriggio. Salvatore ritrovato, dall'anima o niente, il vicolo 2020. Hashtag ti amo. Come carta vetro e calcare di proclami, di taglia errata, da rimediare. Quanti hashtag grattati, quanti hashtag ti amo grattati, graffiti, fluo, sui cavalcavia, smoccolati fuori nel freddo, fuori in mercato. Hashtag ti amo tatuati, l'anno prima, giù di moda, giù sul marciapiede, detti a passanti a caso con lingue d'asfalto. Hashtag ti amo per distrazione, disavventura, disamore, per la tua incoerenza. Sandro Pecchiari, inedito. Cercavo di invecchiare con cura e molta parsimonia. Cercavo, non ricordo più che cosa, pedinandoti di bufera in bufera nella rovinosa avanzata degli inverni. Può darsi che desiderassi ibernarmi e la neve cancellasse le mie tracce clandestine sul fango dei giardini. Ma mi trovo contro un muro, un altro muro, poi una piazza, o il rimpianto di una piazza, e più avanti una galleria, attraversata da ombre, incappucciati di gabellieri o monatti, che una di queste notti mi trascineranno via. Sempre e soltanto qui a respirare l'aria che hai respirato mentre passavi, per caso o per sbaglio. Stefano Simoncelli, inedito. Stefano Simoncelli, inedito.